mai fatto nessun torto nella vita, questo è l'unico, ma io lo perdono. E ricordati sempre, amore mio, l'ultima carezza che ti ho fatto, sabato sera quando ti ho salutato. Ciao, amore mio. Amore mio, non basterà questa lettera a farti capire quanto ti amo e quanto dolore sto provando. Uno sguardo ci è bastato, solo uno sguardo, e dopo quel colpo di fulmine non ci siamo più separati. Te lo prometto, piccolo mio, che non sarà questa maledetta strada a farlo ora. Ti ricordi la prima sera che siamo usciti? Ti avevo detto che sarei stato solo 10 minuti. Sono risalita su casa la mattina dopo. Dopo quella notte ho capito che eri tu, che tu avevo trovato, eri l'amore, quello fatto apposta per me. Abbiamo parlato di tutto e io mi sono innamorata della tua voce, mentre mi cantavi quelle canzoni che adesso sono un po' nostre. Ci siamo guardati e baciati non so per quanto tempo. Subito dopo che sono risalita a casa un tuo messaggio a farmi capire che queste cose non le avevo provate solo io. Tu da adesso in poi sarai mia. Con te avevo trovato la pace, la serenità, ma soprattutto l'amore. Ero riuscita a sciogliere quel cuoricino duro che avevi, che poi così tanto duro non era. Facevi vedere a tutti che eri un duro, ma poi quando eravamo io e te riservavi a me e solo a me quell'amore e quella dolcezza infinita. Pensavi di non essere capace ad amare, e invece amore mio, ti ringrazio per tutto l'amore che mi hai dato e per quanto mi hai reso felice. Mi vengono così tante cose da dire, ma non c'è bisogno, quelle le sappiamo io e te. Mi avevi detto che ti eri innamorato, ma stavi trovando il momento giusto per dirmi quelle due paroline, ma non ti hanno dato il tempo. Quando te l'ho detto io mi ricordo che sei scoppiato in lacrime, dicendomi che ti avevo reso la persona più felice del mondo. Ti ricordi il burattino, amore? Se mi ami il cuore basterà per tutti e due. Ecco, ora il mio cuoricino batterà per tutti e due. Piccolo mio, dammi la forza per andare avanti, io ti prometto che ogni volta che aprirò gli occhi la mattina lo farò per tutti e due. Sappi che se anche per poco, perché avevamo tanto da fare ancora insieme, quello che abbiamo vissuto noi non lo capirà mai nessuno e non finirà mai. Ma hai cambiato la vita, Pi. Adesso proteggimi nell'asso, angelo mio, e giuro che non ci lasceremo mai. Ricorda che gli amori vanno via, ma il nostro no. Per sempre mio, per sempre tua. Se al mio cuore, buon viaggio, amore mio, ti amo. Abbraccio che dici. Sei come fratello per me. C'è qualche minuto? Centinaia di giovani e tanti amici hanno affollato la chiesa Santa Maria dell'Orazione di Setteville Nord per l'ultimo saluto a Silvio Cavaliere, il ventenne morto all'alba di domenica 26 gennaio in un tragico incidente sulla Nomentana, dove ha perso la vita anche l'amico Roberto Catarinozzi, 31 anni, di Subiaco. Momenti struggenti durante la funzione celebrata da Don Francesco Bagalà, una cornice di fiori e lacrime attorno al dolore dei papà Nicola, mamma Katia, del fratello maggiore Giuliano e della fidanzata Chiara. Quest'ultima, ai piedi dell'altare, ha lasciato un cartellone in ricordo dell'amato Silvio, intitolato «Ti sento vivere». Una giornata, quella del funerale, di intenso dolore e commozione, in attesa di conoscere la dinamica esatta della tragedia che ha spento la vita di Silvio e Roberto. La vettura sulla quale viaggiavano si è schiantata contro un albero e sono ancora in fase di accertamento le cause che hanno provocato l'incidente. Al termine della messa, la salma è stata accompagnata per la sepoltura al cimitero di Monteceglio.